Ai confini deve pur esserci una strada sotto i nostri piedi e la sottile differenza che non hai tessuto. Come al di qua un uomo e una donna che continuano ad amarsi quasi come cielo e terra in solitudine per paura d'essere derisi. Ai confini deve pur esserci qualcuno che racconta una storia vera che dice di timore ma anche del fuoco dentro la speranza nonostante tu e ci saranno pure quelli che si arrampicano sulla gobba di un arcobaleno fuori dalla grigia nebbia e sentono la gioia di essere in vita se come un liquore dolce la versano dalla coppa delle loro mani e non si stancano. Dicono che ai confini tutti avanzano nella bellezza. Il sole non appassisce, bello sarà fiorire. Grazie a tutti.